Sari, l'illusionista, palla dentro, splendida per Sallemekers, che la ridà a Cialanoglu, fermato, e c'è il gol di Brahim Diaz, spaglia la porta Brahim Diaz, si gira il segno. Appoggio a Brahim Diaz, arriva Ibra di fianco a lui, Brahim Diaz! Arriva il ritocchio del Milano! Brahim Diaz, il tocco che viene da primera all'Espagnol, si accomoda, si accomoda come lo dice l'Otro Diego, goooool! Attenzione, Auge, Auge in buca per Brahim Diaz, Brahim Diaz fa uno scavetto delizioso per il 4-2 del Milan, i due ragazzi. Cialanoglu ancora dalla bandierina, colpo di testa, gol, gol di Brahim Diaz, gol di Brahim Diaz. La palla esce Scesni, esce Scesni, la prende Brahimino Diazino, non ha tirato, Brahim, tira Brahim, tira, tira, goool! Ha segnato Brahim Diaz, ha segnato Brahim! Arriva che sì, arriva che sì, dentro, Brahimino Diazino, gol! Brahimino Diazino, gol! Got himself all tied up, Calambria won the ball back and then picked his head up and steered it into the path of Brahim Diaz. Va, Rebic ancora, porta vuota, gol! Brahim Diaz, abbiamo preso la porta di Auge. La mette in mezzo, Teo, gol! Ha segnato Brahim, ha segnato Brahim! Alexi, Alexi, in mezzo, Alexi, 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 Brahim Diaz, gol! Ha segnato Brahim! Ha segnato Brahim!